Sbio è una carogna Sbio ieri mi diceva certe cose Io non so come fai a mandarti allo specchio Vincini facciamo gli alberi Raga sono stati vicini se no gli alberi vanno per cazzi loro Stiamo ad aggruppare Ok curate gli alberi Taunta subito Divette le pallate Pronta a scappare via Scappa difensiva Un altro lutto per indietro Preparati poi A tauntarlo Curate la radicione ragazzi Falletta Preparati a tauntarlo Taunta Taunta Vape la radici Forza Ok state vicini all'alberone Che adesso dovrebbe fare Ah Dentro Dentro Il cerchio verde Se la morite Ok Il scudo è relativo L'importante è che stavate Non si è riuscito a stare entrambi Ok Vai sul bordo Corri via Difensivo Torna indietro Proprio fatto Molto assigliato Ok Tanto Guardi la radici Guardi la radicia Bomba Bomba Gli alberelli Ragazzi Gli alberi Vai bene Guardi Radici Vai con le radici Sizen preparati Vai Sizen Aspetta Per l'Andrea Curate le radici Ilar Tutti sulle radici A parte che Poi da C'è la centra E pulisca Fasa Fasa Fate vicini Ilar curate Urla Ale Ok Adesso Comando Lo porto all'angolo Spazio Dopo tu Quando lo taunti Ti metti il mio posto Fate una pulita Pulite Che deve fare Sok Sok Importanti Non è un sok Sizen Vieni al mio posto Vieni al mio posto Tanta Io non ho detto La faccia verso il gruppo Cioè scusa Scusa Poi pulisca Per piacere Non posso Non ero io Adesso Stai in mezzo al gruppo Per farti curare Perché altrimenti Non prendi cura Devi stare dove sta la gente Perché è l'unico modo Che hai per prendere Non è più Non è più Marge Grazie a tutti.